Eccolo là, scattare ancora. Splendida questa azione di Marco Pantani. Marco Pantani che può alzare il braccio, vince. Un ricordo che c'è di lui? Beh, i ricordi di Marco sono tutti belli. Io, guarda, ogni tanto mi viene in mente un qualcosa e sorrido così da sola. Perché Marco era un burlone, era uno da comitiva, i suoi ricordi sono tutti belli per me. Il giorno dopo, the day after, possiamo dire la notte rosa, le nostre telecamere però continuano poiché ci tenevamo ad avere il nostro ospite, la signora Tonina, ben trovata. Grazie e buona giornata. Madre del nostro indimenticabile e amico Marco Pantani. Le abbiamo rubate ai suoi amici poiché ci tenevamo lei ci illustrasse un pochettino quelli sono i suoi progetti, soprattutto il Marco Pantani Onlus. Io sto portando avanti un progetto che portava avanti Marco, e specialmente quello di portare avanti il ciclismo nei bambini e insegnarci l'educazione del ciclismo. Io ho 3 squadre di bambini, uno in Croazia, uno a Cesenatico e uno a Forlì, dove siamo impegnati io e mio marito tutto l'anno. E poi facciamo tante altre belle cose di beneficenza, siamo tanto impegnati e grazie a questo forse ci dà anche la voglia di andare avanti. I soldi comunque che voi raccogliete vanno ai bimbi principalmente, alle famiglie anche in difficoltà. Certo, ai più bisognosi, ecco, aiutiamo i più bisognosi, diciamo, aiutiamo quelli che hanno bisogno, però il nostro obiettivo principale sono i bambini. I bambini del ciclismo e questo è il mio obiettivo che voglio portare avanti. Avevamo iniziato questa avventura, diciamo, perché io anche se avevo un figlio ciclista, io di ciclismo non sapevo niente, però dopo la sua morte ci sono buttata proprio a capofitto e ho capito tante cose. Il nostro obiettivo era portarli fino al professionismo, poi ho visto che è impossibile, dopo, finché rimane nei bambini sono la cosa più bella, pulita, tutto quanto, dopo è molto rischioso per noi. La presenza invece sua alle terme so che non è la prima volta che viene. Io alle terme sono venuta un'altra volta, è passata una tappa qui del Giro d'Italia che c'era Marco, però mi è piaciuto molto e anche l'albergo dove siamo ospiti e penso di ritornarci.